Carlo Travers, alpino, ha svolto il servizio militare nell'anno 1961. Carlo, ricordi bene il 6 maggio del 1976, erano le ore 21 di sera, un terremoto sisma di magnitudo 6,5 della scala Richter ha colpito le terre del Friuli, 600.000 abitanti coinvolti, 5.500 km quadrati di aree colpite, più di 100.000 gli sfollati, 18.000 le case distrutte e purtroppo il numero più inquietante, 990 le persone che persero la vita. Carlo, cosa ricordi della sera del 6 maggio 1976? Cosa stavi facendo in quel momento? Ma in quel momento ero arrivato a casa dal lavoro e stavo facendo cena perché facevo degli straordinari e così arrivavo più tardi a casa e stavamo mangiando cena quando in televisione abbiamo sentito quella bruttissima notizia. In quel momento avevi già una famiglia, vivevi con i tuoi genitori e hai deciso di partire e portare il tuo supporto in terra friulana. Come accolsero in casa questa tua scelta di andare in Friuli? Dunque io ero già sposato, avevo mia moglie, certamente avevo la moglie, e poi il giorno dopo parlando con i miei genitori, perché avevo ancora papà e mamma, e mi dissero è un'opera bella, perché tra l'altro mio papà, buonanima, era anche un alpino e come tutti gli alpini cercano di aiutare il prossimo. Mentre avevo anche un amico che passava a trovarmi, non a trovarci, così eravamo amici di famiglia e non era un alpino. E mi chiede, mi disse, ma io verrei anch'io con voi. Mi informai in sezione, chiedendo se potevano, mi hanno detto sì, sì. E così abbiamo deciso di andare noi due con le mogli. Le mogli là ci hanno aiutavano in cucina, però noi mangiavamo, avevo un carrello tenda e mangiavamo per conto proprio. Appunto le mogli quando noi andavamo a lavorare, noi altri due andavamo a lavorare, loro aiutavano in cucina e poi ci preparavano pranzo e la cena. Che ricordi hai particolari di quei giorni? Sono stati dei giorni, diciamo, terribili per quel popolo, ma per noi sono stati un'esperienza che da non crederci e da non dimenticare mai. Perché tra l'altro io e il mio amico e le mogli, siamo stati 15 giorni e nei 15 giorni la domenica centrale non ci hanno fatti lavorare. Allora abbiamo così fatto un giro, vedere questo disastro, una cosa impressionante, e io avevo il mio cappello alpino e questo non so se è un aneddoto che mi è successo perché fa vedere il valore di quella gente che ancora pensandoci mi viene ancora quasi da piangere. Io quella domenica lì ci hanno girato, ci hanno fermati in un posto in cui c'era un muretto e una casa ancora, ma non era, c'era ancora 2 stanze e c'era una persona anziana seduta sul muretto. Quando ci ha visti, gli alpini, e ci siamo messi a chiacchierare e gli abbiamo detto, ma noi quel poco che possiamo fare per darvi una mano.
questo persona anziana ci offrì una grappa. Ma il mattino noi che non però si sarebbe offeso, perché allora è andato a prendere la grappa e l'abbiamo assaggiata. Oh, una cosa buonissima. Allora mia moglie, che è buonanima che era, gli ha chiesto: ma questa non è grappa? Signora, guardi che la grappa c'è la coda, il cuore e la testa. Se lei prende il cuore è una cosa, il resto è tutta un'altra cosa. Quindi l'abbiamo ringraziato e stavamo venendo via, lui esce e ci fa: "Ah, ma non andate ancora via". È uscito, è andato in casa, è uscito e ci ha portato 2 stelle alpine. Due stelle alpine che non erano fresche, quelle erano secondo me un ricordo, e ci ha detto: io ho soltanto questo, ma ve lo do di cuore, ve lo do di cuore. Io non ero d'accordo di prendere, però lui no, e così ci ha dato queste 2 stelle alpine nel suo ricordo. Che queste 2 stelle alpine custodisco a casa, perché non si può buttare via quella roba lì. Questo poi abbiamo continuato il nostro giro, abbiamo passato la giornata a vedere tutti quei disastri e quelle cose, perché noi siamo andati il mese di agosto e allora non c'erano ancora stati fatti tanti lavori, perché prima che l'ANA organizzasse il tutto, questa è stata un'esperienza veramente, diciamo, positiva per me. Pensi che anche oggi ci potrebbe essere una mobilitazione volontaria come quella che misero in campo gli alpini 50 anni fa, in caso ci fossero delle calamità come quella della terra friulana? Ma a mio parere non penso. Cioè sì, senz'altro si organizzerebbe, però con tutte le leggi che adesso tirano fuori, che una cosa non la puoi muovere, un'altra cosa devi... Dai, allora salivi sulle scale e andavi sui tetti, cinghie non c'erano. Al giorno d'oggi non so chi è che si prenderebbe quella briga, quella responsabilità di mandare gente così. Senz'altro ci si organizzerebbe, perché con la protezione civile si troverebbero anche adesso dei volontari. Vediamo nelle alluvioni così ci sono dei giovani che hanno ancora l'idea e la volontà di aiutare la gente. Purtroppo sono un po' pochi. Grazie per questa tua testimonianza. Buona giornata.